Pupunta na kami doon sa Basilica Superiore. Ha? Ito po yung Altar Superiore ng church. Papanik na kami. Ayan o, nasa taas po kami. Sì, va bene, c'è problema. Scusami na. Ito na yung tuktok ng simbahan. The paintings and the stained glass windows were created by the artists of the 13th century. They tell that the story of the spiritual journey of Saint Francis, who lived the gospel in keeping with the early apostolic tradition. Giotto painted the 28 scenes of the saint's lives. The presbytery contains frescoes by Cimabue. Basilica of Saint Francis de Assisi. Chiesa Superiore. The upper church. This is the upper church here in Questo qua, San Francesco è stato onorato, non è ancora convertito, da uomo semplice, dicendo, stendendo il mantello. San Francesco è degno di essere onorato perché nel futuro farà grandi cose. Questo qua è il mantello che San Francesco dava a un cavaliere in quel tempo come adesso, che vinceva lui, che perde il fuoco. Questo anche per i cavalieri, perché infatti lui è vestito male, ha dato il suo mantello. Questo è importante perché c'è nobiltà, cavalieri, che è reggente in quel tempo, e San Francesco commercianti. Attraverso il mantello le due fazioni in guerra si sono unite, si sono liberate di San Francesco, cioè vuol dire che l'atto di San Francesco ha un impatto sociale. Questo qua era espulito. San Francesco sentiva male, dormiva, nessuno aveva visto questo palazzo con la croce, con questo simbolo, diceva a San Francesco, a chi vuoi servire, al padrone o al servo? San Francesco rispondeva, voglio servire il padrone. Gesù gli diceva, torna a appoggia per combattere, torna in Assisi e dicono cosa ce ne fai. E come questa profezia, questa ce ne fai. This is the upper church, yung pinakamataas ng building ng Saint Francisco de Assisi. Puro lahat painting, the old painting nandito. Ayan po siya.